Prometeo, non la pietà per i morenti sconti, ma la tua superbia, la tua tracotante insolenza. Invero nessuno può e deve rivoltarsi alla legge che il sovrano impone, per quanto essa sia dura e odiosa, giacché tramite l'ordine che egli obbliga diviene saggio, accordando soddisfazione alle genti offese e placando nelle assemblee con dolci parole le ingiurie, gli abusi e gli efferati delitti. Questa è la colpa che espii, Prometeo, la tua indomabile passione che ti fa cieco alle leggi del governo. Quanto alla contesa che mi spinse insieme ad Ade e Posidone contro il padre mio Crono dai torti pensieri, ebbene, non fu la brama di potere a smuoverla come tu vaneggi, ma la lotta per l'esistenza stessa. Ma non sarò io a ricordarla. Su, poeta, svesti le calunnie del dio Luciferino e riprendi il canto che le muse ti insegnarono, volgendolo dritto a chi ti ascolta.